Ciao a tutti! In questi anni vanno molto di moda le granny square, cioè le mattonelle, i quadrati della nonna. E non solo per fare le solite coperte, ma anche per quanto riguarda l'abbigliamento, gli accessori moda, le borse, cinture, costumi, ma anche l'arredamento di casa. Infatti, io ho cambiato i mobili della knitting room e ho preso delle scatole di tessuto che però sono bianche e quindi diciamo così non mi piacciono molto. Semmai vi lascio qui una foto per farvi vedere di che cosa sto parlando. Anche se queste scatole c'erano in altri colori non mi piacevano molto e quindi ho deciso appunto di decorarle con delle granny square. Le mie scatole misurano circa 30 cm per 30 cm, quindi avevo l'opportunità di farle in vari colori e infatti ho scelto il filato Iggy di Tessiland, che è un 100% cotone mercerizzato. In 50 grammi ci sono circa 125 metri e qui consiglio di utilizzare un uncinetto che va dal 2,5 al 3, io utilizzerò il 3, in 4 colorazioni, cioè pistacchio, rosa baby, orchidea e bianco. Poi appunto l'uncinetto, ci servirà un uncinetto numero 3, un ago da maglia, dei marcatori o a lucchetto o questi a spirale. Ma chiaramente le granny non sono solo quadrate, ormai sono triangolari, rettangolari, rotonde, insomma si possono fare in varie forme perché ormai il granny non è più riferito solo al quadrato della nonna, ma è proprio un punto con cui si possono fare varie forme e anche appunto vari accessori. Infatti in molte negli anni mi avete chiesto dei consigli per realizzarle al meglio. È proprio per questo che colgo l'occasione di fare questo tutorial e farvi vedere tutti i trucchetti per avere delle granny perfette. In un cerchio magico, se non conoscete questo avvio vi lascio qui sopra e nel box informazioni il link al video dedicato. Lavoro 3 catenelle a sostituzione della prima maglia alta, quindi 1, 2, 3, 2 maglie alte, quindi 1, 2 e 2 catenelle. 1 e 2 e questa è la sequenza, cioè 3 maglie alte e 2 catenelle. Questo è proprio il punto granny. Quindi ripetiamo la sequenza con 3 maglie alte sempre all'interno del cerchio magico, 1, 2, 3 e 2 catenelle, 1, 2 e vado avanti così finché non ho 4 sequenze da 3 catenelle, scusate, 3 maglie alte e 2 catenelle. Finite le mie sequenze, tiro il filo per chiudere il centro e chiudo il primo giro. Nella terza catenella faccio una maglia bassissima. A questo punto giro il lavoro. Perché giro il lavoro? Perché se io continuassi a lavorare sul dritto del lavoro, anziché avere dei quadrati perfettamente concentrici, li avrei tutti un po' girati come se fosse un po' una spirale. Vi faccio vedere. Questo, vedete, è fatto girando ogni volta a fine giro il lavoro. Quindi un giro lo lavoro sul dritto, un giro lo lavoro sul rovescio, uno sul dritto e uno sul rovescio. E come vedete è perfettamente concentrico e gli angoli sono perfettamente a 90 gradi. Se io invece lavorassi sempre sul dritto, mi verrebbero sempre un po' più spostati
verso sinistra, perché la lavorazione è verso sinistra. Quindi avrei alla fine, se faccio una granny molto grande, ecco, dei cerchi così un po' a spirale. Questo è il primo trucchetto, visto che me lo chiedete in tanti come mai le granny non mi vengono belle dritte. Questo è il primo trucchetto da adottare. Ad ogni giro si gira il lavoro. Da questo momento in poi si lavora solo negli spazi, quindi faccio 3 catenelle, 1, 2 e 3 a sostituzione della prima maglia alta e poi nello spazio altre 2 maglie alte, quindi 1 e 2. Poi per fare l'angolo faccio 2 catenelle e ancora 3 maglie alte nello spazio, quindi 1, 2 e 3. Quando non sono nell'angolo, quindi quando non devo fare l'angolo del quadrato, separo le 3 maglie alte da una sola catenella, quindi una catenella e poi rientro nello spazio. 3 maglie alte, quindi 1, 2, 3, 2 catenelle di separazione perché siamo nell'angolo e 3 maglie alte. 1, 2, 3 e poi una catenella di separazione perché siamo sul lato e quindi riprendo angolo, 3 maglie alte, 2 catenelle di separazione, 3 maglie alte, una catenella di separazione e ritorno nell'altro angolo, quindi ne ho fatte 3, 2 e altre 3, 1, 2 e 3, come dicevamo una sola catenella di separazione sul lato e finisco con 3 maglie alte, 2 catenelle di separazione, 3 maglie alte e una catenella e poi chiudo con una maglia bassissima il giro. Ok, a questo punto nella terza catenella, come dicevamo, una maglia bassissima per chiudere il giro e anche qui abbiamo finito il secondo giro e quindi giro il lavoro e ricomincio il terzo giro. Quindi nel terzo giro partiamo sempre con 3 catenelle a sostituzione della prima maglia alta. Come abbiamo detto, lavoriamo sempre negli spazi. Quando si lavora nello spazio del lato del quadrato si fanno 3 maglie alte, chiaramente adesso me ne mancano solo 2 perché abbiamo fatto le prime 3 catenelle a sostituzione della maglia alta e poi si separano le maglie alte da una sola catenella, mentre quando si lavora nello spazio dell'angolo per formare l'angolo, in quello spazio si lavorano 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3, 2 catenelle di separazione e 3 maglie alte, 1, 2, 3. Quando non siamo più nell'angolo si fa una catenella di separazione e nel prossimo spazio, quello del lato, 3 maglie alte
1, 2, 3, una catenella di separazione e si passa al successivo angolo. Nell'angolo abbiamo detto sempre 3 maglie alte, 2 catenelle di separazione e 3 maglie alte e vado avanti così fino alla fine del giro. Quindi, ricapitolando, ogni volta che si finisce il giro si deve girare il lavoro e si procede sempre così. 3 catenelle a sostituzione della prima maglia alta e nello spazio altre 2 maglie alte. Poi, quando si è sul lato tra i gruppi di 3 maglie alte, si lavora sempre una sola catenella di separazione. Quando invece si è nello spazio dell'angolo, si lavora sempre 3 maglie alte, 2 catenelle, 3 maglie alte. Chiaramente alla fine dell'angolo si va poi sul lato, quindi una catenella di separazione, 3 maglie alte nello spazio, una catenella di separazione, 3 maglie alte nello spazio, una catenella di separazione, 3 maglie alte, 2 catenelle, 3 maglie alte nello spazio dell'angolo e poi si ricomincia. Si chiude il giro sempre con una maglia bassissima nella terza catenella dell'inizio del giro e poi si gira il lavoro. Come secondo trucchetto, che in realtà per l'uncinetto, per quanto mi riguarda, vale in tutte le lavorazioni, è quando mi ritrovo a dover lasciare il lavoro, tirare il filo e mettere un marcatore a lucchetto in questo modo, in maniera che non esce, magari quando lo metto via, non si sfila il mio uncinetto e quindi non rischio di disfare anche la lavorazione. Se poi stiamo lavorando un lavoro che prevede delle sequenze, solitamente mi fermo alla fine della sequenza e metto il lucchetto. Quando devo cambiare colore oppure ho finito la mia granny, cosa faccio? Ho chiuso con una maglia bassissima, però per sicurezza faccio una catenella aggiuntiva, lascio una codina abbastanza lunga per essere poi nascosta, taglio il filo e questa catenella, per renderla invisibile, la tiro così, in maniera che non si vede. Se devo cambiare colore, un altro trucchetto è, prima di tutto, ricordarsi che comunque, finito il giro, va sempre girato il lavoro. E poi prendo il nuovo filo del nuovo colore e rinizio in un angolo. Io non faccio il classico cappietto perché non voglio vedere nodini, in maniera che la mia granny, una volta nascoste le codine, sia completamente double face. Quindi infilo l'uncinetto nello spazio dell'angolo, parto sempre dall'angolo, carico il filo, lo porto sul davanti e poi faccio come sempre, cioè le mie 3 catenelle iniziali, cerco di nascondere subito il filo tenendolo vicino al lavoro, in maniera che poi faccio l'angolo normalmente, ma inglobando anche la codina del nuovo filato. Quindi 2 maglie alte, scusate, 2 maglie alte, 1, 2 catenelle di separazione
e 3 maglie alte, 1, 2 e 3, e vado avanti normalmente come vi ho fatto vedere per tutto il resto del giro e dei giri successivi. Mi raccomando, ogni volta che cambiate colore si gira il lavoro come si fa sempre, però si parte dall'angolo. Un altro trucchetto è quello di fissare le codine durante la lavorazione. Chiaramente questo è un trucchetto che vale anche per gli altri lavori. Quindi qui io ho la codina del vecchio colore, ho già fatto un nodino, diciamo così, una catenella stretta per fermarlo ulteriormente. Adesso con la lavorazione, vedete, lo inglobo nelle mie 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3, e così poi posso tagliare il filo perché è già fissato. Arrivati alla grandezza desiderata, potete chiudere con la maglia bassissima e poi fare una catenella aggiuntiva, tagliare il filo e tirarlo se dovete cucire i lati delle mattonelle, oppure se la dovete lasciare così è meglio, anziché chiuderlo con una maglia bassissima, sfilare l'uncinetto, mettere un ago da maglia e far passare l'ago nella prima V, così, della maglia, in questa maniera, e poi rientrare direttamente dalla V dove siete uscite, in modo da ricreare, vedete, una maglia e avere un bordo pulito. Chiaramente poi dobbiamo andare a fissare e a nascondere questa codina. Io solitamente faccio così, speriamo che si veda bene, rientro nella maglia alta in questa maniera e poi le passo fra le maglie così. Poi posso tirare e tagliare il mio filo. Se avete un filo particolarmente scivoloso, magari è di seta oppure è una viscosa, allora vi consiglio di fermare ulteriormente le codine in questa maniera, facendole rientrare nelle maglie di base dello stesso colore, quindi in questo caso bianco su bianco. Le fate passare una volta in un lato e una volta nell'altro, così, in maniera che sono più fissate e più stabili. Anche qui poi possiamo tagliare la codina. Stessa cosa va fatta per il centro, perché il centro abbiamo solo tirato la codina ma non l'abbiamo fissato, quindi è meglio rientrare, io spero che si veda bene, rientrare nelle maglie di base in questo modo e far passare la codina così all'interno. Io ho un ago piuttosto grande perché quello più sottile sinceramente non lo trovo, si vede che l'ho lasciato in knitting room, e far passare la codina così fra le maglie di base e poi la si può tagliare, e così vedete che sia il retro che il davanti sono perfetti.
Un altro suggerimento è quello di mettere in forma, bloccare quindi le vostre piastrelle. Avete bisogno di un tappetino di questi, o comunque va bene anche farlo magari sull'asse da stiro o su un mollettone. Comunque lavate, quindi bagnate, lavate la vostra piastrella e poi la fissate a misura, così, con degli spilli. Adesso facciamo finta, io vi ho preso questa piccola per farla rientrare bene nell'inquadratura, però facciamo che io devo arrivare a 15 centimetri, quindi cosa faccio? Prendo, tiro e misuro per vedere se ci sono arrivata. Sì, faccio la stessa cosa anche dall'altra parte, prendendo proprio, vedete, l'angolo con uno spillo e tirandolo a misura. Poi da qua la faccio asciugare. Ci sono in realtà dei attrezzi, chiamiamoli così, degli attrezzi apposta che sono fatti di legno, hanno tanti piolini con tanti buchi a varie misure, che servono proprio per mettere le Granny Square in forma una sopra l'altra. Io utilizzo solitamente il tappetino e gli spilli perché blocco progetti di forme diverse anche a maglia, e quindi mi trovo più comoda così. Una volta che la Granny sarà asciutta, rimarrà perfettamente in forma. L'ultimo consiglio è questo, e cioè, se volete delle Granny che non siano però trasparenti, magari perché vi servono per, non so, dei top o comunque delle maglie dell'abbigliamento, e le volete quindi con una trama più chiusa, potete fare così. Tra i gruppi di 3 maglie alte sul lato, non lasciare la catenella di separazione, quindi fare 3 maglie alte in uno spazio, 3 maglie alte nel prossimo spazio, 3 maglie alte nel prossimo spazio e così via, fino all'angolo. Nell'angolo invece potete fare così: 3 maglie alte separate da una catenella anziché 2, quindi 3 maglie alte, una catenella, 3 maglie alte, e poi ripartite con 3 maglie alte in ogni spazio, così la trama vi verrà più chiusa e molto meno trasparente. Bene, per oggi è tutto. Se questo video vi è piaciuto, lasciatemi un like e non dimenticate di iscrivervi cliccando qui sotto iscriviti e la campanella, e noi ci vediamo alla prossima. Ciao!